È uno scherzo. Il mio quadro è a posto, sì, una spolverata qui e là, però è sempre un quadro che fa sognare. Sognare, che parola meravigliosa. Perché io dormo, ma non dormo, sogno. E faccio dei sogni meravigliosi. Uno dei più belli che mi ricordo è quando ho sognato l'avvenire del Sud America. Con i miei occhi entravo dentro queste terre e vedevo tanta ricchezza. Vedevo oro, petrolio, metalli preziosi e sentivo che era come se Dio avesse messo dentro quella terra tutta la sua ricchezza perché poi la terra ce l'avrebbe restituita per farci vivere meglio. Ed il sogno continuava, con i miei salesiani andavamo a sud verso la Patagonia, in queste foreste così fitte tra le fronde mi apparivano gli indigeni, mi sorridevano. Ecco le messi dei salesiani, mi diceva un prete. E io ero sbigottito. Dicevo, ma come avete potuto fare tutto questo in così poco tempo? E lui mi rispondeva con il sudore ed il sangue. E poi il sogno continuava. Abbracciavo tutta quella gente, sposavo le giovani coppie, vi dichiaro marito e moglie, vi dichiaro marito e moglie. Fu un sogno per me molto importante. Ed era un sogno che mi dimostrava che non era più un sogno, ma un risultato reale. E poi di sogni ne ho fatti tanti. Ho sognato tanto. Ho sognato un girasole che baciava una farfalla, ho sognato un saltimbanco che ballava sulle mani, ho sognato la mia fede come un abito da sposa che ti salva la vita, ti protegge da ogni cosa. Ho sognato tre chiese che sorgevano in un prato, tutti quanti vanno a messa, anche chi è scomunicato. Ho sognato un bambino che correva in un cortile, il suo cuore batteva, si voleva divertire. Ho sognato Gesù, Gesù con la sua voce, mi diceva mai più, ritornerò su quella croce. Ho sognato un vascello con i miei missionari, atterrava su Marte per cercare gli indiani. Ho sognato la festa della dolorata, tutti in fila ed in testa, la Madonna ingioiellata. Ho sognato un tramonto tutto nuvole e sole, che saltava da un monte e si tuffava dentro al mare. Ho sognato anche un vecchio che faceva il pescatore e chiedeva lui a me il senso dell'amore. Ho sognato Maria, vestita di dolore, che diceva che è mia la colpa di tutto l'amore. Ho sognato un gabbiano che volava via lontano e la gente da un treno a salutarlo con la mano. Ho sognato una sera troppo limpida e stellata, troppe stelle per farne una Madonna incoronata. Ho sognato mia madre, bella, santa e generosa, sottoterra una bara, la sua notte e la sua casa. Ho sognato Gesù, Gesù con la sua voce mi diceva per te, ritornerò su quella croce. Ho sognato anche Dio, sepolto dalle nubi, che piangeva da solo e solo ci guardava. Le sue lacrime stanche bagnavano la gente che, se vede che piove, apre l'ombrello in un istante.
Madre, avete visto che bello che è stato ieri quando Don Bosco ci ha benedette tutte e ci ha detto quelle cose così incoraggianti? E chissà quando tornerà a farci visita. Tornerà presto, sono sicura. Vedi, quello che ha fatto lui per i ragazzi, dobbiamo saperlo fare noi con le ragazze. L'hai capito questo? Certo, madre. Ah, com'è andata oggi la lezione di cucito? Bene, quelle nuove hanno già imparato a fare le urlature a croce. E c'erano tutte. Sì, mancavate solo voi. Ma io a quell'ora ero a spaccare legna. Madre, voi lavorate troppo, dovete riposarvi. Come dice Don Bosco, il riposo del prete è il paradiso. E credo che la cosa valga anche per noi suore. Suor Angela ha preparato un brodo caldo. Volete che ve lo porti? No, verrò in cucina a prenderlo da me. Adesso vai. Vai a controllare se i bachi da seta sono pronti per dare il loro frutto. Sì, madre, e grazie. E grazie per cosa? Per tutto ciò che fate. Vai a controllare i bachi. Comandasse l'anima oramai
che l'abisso ormai lo inghiottirà. Ah, è sua colpa, sua massima colpa, per Don Bosco la vedo brutta. Ai ai, lui si sventurato da campare, da condannato. Ai ai ai, ha ottenuto il cardinale, sua sua colpa il pentimento. Gli spargiamo la cenere in testa, la condanna è proprio tosta. In seguito alla dolorosa questione, per sciogliere una volta per tutte i vari intoppi determinati dal difficile dibattimento riguardo al complicato caso, è stata invocata la necessità di ricorrere direttamente al giudizio di Sua Santità, che, esaminati i fatti della diatriba, ha così deciso. Don Giovanni Bosco chiederà dinanzi a questo consesso perdono alla parte offesa e quest'ultima accetterà di conseguenza incondizionatamente le scuse. Dopodiché l'intera questione verrà considerata dal Pontefice e dalla Chiesa, qui da noi rappresentata, definitivamente risolta. Si dia atto all'esecuzione della sentenza, di fronte a noi tutti. Vi chiedo perdono. Ricevo di cuore l'implorato perdono. Adesso chiedo scusa, e perché? Cosa ho fatto per amore, lo sa Dio. Chiedo scusa anche a chi crede, chiedo scusa a chi ha creduto nella vita insieme a me. Se ho cercato di dirti solo cosa sei, se ho cercato la bellezza dentro te, ho creduto nell'amore ed ho creduto in me, ma non vorrò il perdono, questo no, non porgo l'altra guancia. Non me ne importa niente, non chiedo scusa al mondo se non ama la sua gente. Io chiedo solo un bacio, chiedo l'amore a te. Se porgo l'altra guancia, se porgo l'altra guancia solo a te. La vita è tutto quello che c'è qua, e l'amore è tutto quanto ciò che vuoi. Se l'amore tu ci credi, hai capito che cos'è, è la vita che poi bacia solo te. Non porgo l'altra guancia, non me ne importa niente, non chiedo scusa al mondo se ti imbroglia in un istante. Io chiedo solo un bacio, chiedo l'amore a te. Chiedo scusa a chi vorrebbe solo un mondo di dolore. Io non credo a quel dolore, non porgo l'altra guancia. Io chiedo solo un bacio.
voglio dall'amore, è soltanto dall'amore. Il bacio della vita, io chiedo solo un bacio. Il bacio della vita. A questo punto lo avete capito dov'è l'amore. L'amore, se vuoi, lo puoi cercare, lo puoi trovare in Dio. Ma se non sei capace, se senti che Dio non lo puoi raggiungere perché sei troppo lontano, o ti ritieni un peccatore o un miscredente, l'amore che ti dovrebbe accompagnare per tutta la vita, quando non sai dove trovarlo perché nel tuo cuore non lo trovi, allora costruisci con la forza della ragione, scolpisci con le armi che ti dà la logica e vedrai che a un tratto nella tua mente scoprirai l'anima. Ci vuole fatica, ci vuole lavoro e sudore, ma vedrai che col sudore e la mente, prima o poi, troverai il cuore. Sento strane emozioni dentro me, ricresce il pensiero che vorrei, costruisce i ricordi, l'anima, bambino gigante. Cielo capirà, lui simpaticamente già lo sa, sapere davvero cosa sei, un'occhiata d'intesa basterà, col sudore la mente che sono.